Quasi sempre volgo il pensiero alla profondità, al mistero e alla bellezza dei suoi fondali, a quella degli esseri viventi che li popolano. Sono spinto sempre dall'instancabile desiderio di osservare e conoscere, concentrando nello stesso tempo mente e corpo. Il mare dell'Etna, il mio mare, dopo tanto tempo mi ha però chiamato sul suo basso fondale per mostrarmi la sua vera origine. E così, davanti al porto di Ognina, appena sotto la superficie del suo specchio acqueo, grotte modellate da lava intrisa di biodiversità variegata mi hanno accolto nel loro grembo. Lì, nel corso dei secoli, il magma si è trasformato in roccia, il fuoco ha incontrato l'acqua e la scogliera nera ha preso forma. Lo spettacolo in pochi metri d'acqua è davvero mozzafiato per me che osservo la luce filtrare dalla superficie e le diverse forme di vita a decorare gli ammassi. Sott'acqua poi le spugne, i molluschi, i briozoi, i celenterati, gli invertebrati, più di tutti e insieme alle alghe, ricoprono la roccia vulcanica. Pietre e scogli sono ricchi di vita, colorati e incrostati non meno di quanto la stessa roccia sia pervasa da vegetazione e licheni in alta quota, lungo le pendici del vulcano, da cui tutto è nato. La roccia lavica, secondo l'età, si presenta sotto varie forme. La più antica è liscia, erosa nel tempo, pervasa da sfumature di grigio. Quella più recente è piuttosto spigolosa, con molti spuntoni. Giacciono sul fondo massi tondeggianti, simili a uova di dinosauro, di dimensioni variabili fino a 1 metro di diametro. Battezzati in epoca antica come cutulisci, essi caratterizzano i fondali dell'Etna in più siti del litorale. Sfumature di colore adatte per fantasmagorici artisti, scorci e giochi di luce degni delle migliori scenografie cinematografiche. Uno spettacolo incredibilmente bello e probabilmente unico. Il mare dell'Etna, pur con qualche atavica contraddizione, è soprattutto questo.